Il coro Maria Santissima Immacolata di Polizia, che eseguirà i trani, santo e il tuo cuore, e madre di tutta nostra, composti da consiglio a tutti, all'ordano il maestro Vicente Francese, al carinetto di Sette Taverna, alla direzione, il maestro Angelo Abadio, voce sottistra, chiaro comitano, buon asporto. Grazie. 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 Grazie.